Salve ragazzi, oggi per voi un must del vintage, diciamo sottovalutato o comunque sia non preso molto in considerazione in generale dagli audiofili o da chi piace il vintage e invece molto sbagliato non prenderlo in considerazione perché Yamaha è una delle migliori aziende che produce elettroniche a livello giapponese. Io posso confermarvi che ci sono lettori CD Yamaha degli anni 90 e anche anni 80 che sono veramente fuori classe, che danno veramente filo da torcere a lettori CD di ben altro valore, anche odierno. Qui abbiamo oggi uno Yamaha Natural Sound Stereo Amplifier A762. Di questo modello ne hanno fatti due, uno era 760 e questo è il 762. Cosa cambia? Cambia il Mine Direct che serve per escludere le parti di tono e quant'altro. Cambia pochissimo comunque tra l'uno e l'altro. Questo è quello che è meglio riuscito. Innanzitutto partiamo dal frontale. Il frontale è naturalmente tutto in alluminio spazzolato, bellissimo proprio a livello vintage. E tutte le manopole sono in alluminio, tutte. Questi sono dei tasti in policarbonato, plastica in poche parole, e dietro questo policarbonato ci sono delle vere e proprie lampadine che non si fulmineranno mai. Sono delle lampadine che si accendono in maniera molto fioca, vedete? Si accendono in maniera molto ma molto fioca e sono delle lampadine che hanno un'eternità di vita. Sono veramente spettacolari. Il suono molto ma molto analitico, molto analitico. Qui parliamo di un amplificatore che sia a livello di sound sia a livello di costruzione siamo veramente a degli ottimi livelli. Partiamo innanzitutto da questo alimentatore, un alimentatore tutto chiuso e quindi non dà problemi per quanto riguarda le vibrazioni, non dà problemi per quanto riguarda i disturbi. E questa è la scheda di alimentazione primaria, quella che alimenta tutto, detto in poche parole, e questa è l'accensione. Come vi dicevo, questi sono delle vere e proprie lampadine all'interno, queste sono delle vere e proprie lampadine, vedete qui? Queste sono vere e proprie lampadine, io l'ho già manutenzionato un po' e devo dire che è veramente fatto bene e sta veramente in buone condizioni. Possiamo vedere anche il polmello del volume che è in alluminio, perfetto, perfettissimo. Devo dire che è veramente di una precisione impeccabile, anche perché dietro ha quattro trimmer, quindi qualcosa di fuori dal comune. Le schede sono tutte separate, quindi parliamo di alimentazione primaria, accensione, controlli di tono, esclusioni, scheda di amplificazione, scheda pre, cioè sono tutte veramente tutte separate, le uscite sono separate, cioè molto molto fatto bene, veramente, è un bel prodotto davvero.
Qui poi abbiamo una cosa insolita che serve per capire, questo è un 50 watt per 2, serve per capire quando l'amplificatore sta andando oltre, diciamo, il picco di potenza. Quindi se io per ipotesi ho delle casse da 10 watt, io lo imposto su 10 e quando andrò ad alzare il volume, lui appena toccherà i 10 watt c'è un piccolissimo LED rosso qui che si illumina. Naturalmente poi ve lo farò vedere in funzione. Non appena tocca i 10 watt lui si accende e fa da picco. Quindi vedi l'Steering Level Monitor, quindi significa che è tipo un guardare dove si va oltre con la potenza, più o meno, diciamo così, visto che non ha V-meter, si sono adattati a fare questa cosa. Quindi parliamo all'interno, come vi ho già detto, alimentazione spettacolare, parliamo di tutto materiale sordo. Qui abbiamo la scheda pre che è spettacolare con tutte le automazioni, praticamente tutti i controlli tra volumi, selezione, roba varia, viene tutta gestita separatamente e naturalmente le elettroniche si dicono che sono fatte bene quando le preselezioni vengono fatte direttamente sulla scheda e non tramite commutatori, diciamo, su pannello. Quindi queste sono le preselezioni che servono per MCC, MC oppure le preselezioni di input, di output, di rec e quant'altro. Queste sono agganciate direttamente sulla scheda e vengono comandate tramite questi flat, sono dei flat, vengono comandati tramite dei flat e si muovono quando si interagisce su questi pomelli qui, si interagisce. Naturalmente è tutto ben costruito, ben iscatolato, vediamo che sono presenti anche questi piccoli condensatori in olio che per mia esperienza dove ci sono questi piccoli condensatori qui le elettroniche hanno sempre un bel sound, soprattutto come pre. Diciamo che è più o meno come avere delle piccolissime valvoline. Qui abbiamo due condensatori, ma sono veramente grossi. C'è scritto Made in Japan from Audio, dovrebbero essere Elna, sì, Elna. Quindi sono dei belli Elna, anche belli grossi. Adesso vediamo se riusciamo a vedere da quanti microfarad sono. Allora, sono 15.000 microfarad l'uno, quindi sono veramente belli tosti. Cosa particolare, montano finali Sanken, quindi due finali Sanken per canale, uno da una parte e uno dall'altra, una da una parte e uno dall'altra. L'unica cosa che la differenza è le alette, che qui ci sono solo due transistor come pilotaggio e qui invece ce ne sono tre, che due sono sempre di pilotaggio, uno è di alimentazione. Per il resto possiamo dire che è veramente spettacolare. Io naturalmente gli ho dato una pulitina così, questi sono amplificatori che non danno problemi. L'unico problema che danno questi tipi di amplificatori sono sulla scheda di alimentazione. Praticamente guardate questo condensatore qui, diciamo che tende a scoppiare. Con le alimentazioni tende a scoppiare, che è a bagno d'olio come più o meno sono questi qui che vedete sulla scheda. Quindi sono dei condensatori
a bagno d'olio, lamellari, e che comunque sia col passare del tempo si degradano. In effetti possiamo vedere che questo è stato già sostituito con uno più moderno e che quando è sparato ha sporcato tutta la basetta, tutti i condensatori sottostanti, tutta questa lamella qui, e ha sporcato anche tutto il basamento del trasformatore inscatolato. È un difetto che hanno quasi tutti, e quindi questo si vede che è stato manomesso, si vede da questo condensatore, si vedono anche dalle saldature dei cavi, si vede che è stato manomesso o comunque sia per fare questo lavoro. Molto probabilmente la scheda l'avranno smontata, quindi è anche giusto che sia così. Però per un apparecchio che è degli anni 80, questo sarà dell'80-82 più o meno, per un amplificatore degli anni 80 che ha tutti i trasformatori, tutti i condensatori, scusate, originali, quindi parliamo che nessun condensatore è stato cambiato, soprattutto quelli dell'alimentazione per l'amplificazione, sono tutti originali, quindi stiamo parlando di un prodotto che non è stato mai manomesso. Possiamo vedere anche da questi due condensatori qui, dalla pasta che si mette sotto i condensatori, possiamo vedere che è stato veramente tenuto in buone condizioni. Per quanto riguarda la scheda di alimentazione, questo è un difetto di quasi tutti gli Yamaha, quindi fate attenzione a non utilizzare queste apparecchiature o farle stare ferme per tanto tempo e poi utilizzarle all'improvviso senza far rispettare, diciamo, un preriscaldamento, tipo per esempio se si ha un'elettronica di queste in cantina dove fa freddo e la si vuole ascoltare, bisogna fargli prendere temperatura in maniera adeguata, cioè portarla in casa, farla stare per un bel po' di ore per farla prendere temperatura e dopodiché attaccare l'alimentazione. Solo così si può salvaguardare la scheda di alimentazione primaria o comunque sia questo tipo di condensatore che è molto particolare. Mi è capitato anche in altre apparecchiature di averlo cambiato perché è un condensatore di alimentazione, soffre molto alla prima accensione, quindi bisogna far prendere temperatura alle apparecchiature e bisogna rispettare i canoni di temperatura, in quanto se l'apparecchio è buttato in garage al freddo oppure se vi arriva per posta impacchettato al freddo d'inverno, è buona norma non collegarlo subito, ma farlo riposare per almeno 12-24 ore, di modo che prende temperatura e dopodiché lo si può utilizzare, lo si può accendere, far riscaldare e quant'altro. Per quanto riguarda, il frontale, vi ho fatto già vedere, è bellissimo, quindi è tenuto veramente in maniera molto sincera, molto bella, quindi tutte le scritte, le oleografie sono tutte a posto. C'è solo questo problemino qui di questo condensatore che è stato già cambiato. Per il resto i finali sono tutti Sanken originali, gli operazionali sono tutti originali, condensatore e quant'altro è tutto originale. Ho provato da scheda tecnica a tarare il BIAS, ho fatto una piccola taratura di BIAS tramite questi due potenziometri VR302 e VR301 che è qui sotto, vedete qui VR301. Tramite quei due si fa la taratura del BIAS che deve essere massimo di 6,6 millivolts con uno scarto dello 0,5%, quindi ma comunque sia bisogna sempre valutare tramite la scheda primaria di alimentazione, bisogna valutare sempre il voltaggio che non superi i 50 volts.
Adesso vi faccio vedere la parte posteriore, giusto per renderci conto. Vi faccio vedere la parte posteriore che si parla veramente di vintage di altri tempi. Comunque la scheda fono o il prefono è veramente curato nei minimi dettagli ed è veramente ben suonante, ben progettato. È una bella chicca, sinceramente è un amplificatore che si compra con un tozzo di pane perché all'incirca il suo valore è sulle 200 euro, però è un 50 watt RMS a canale che ne vale veramente tutti. Quindi abbiamo qui le selezioni di ingresso e di uscita e abbiamo qui poi l'uscita per gli altoparlanti. Quindi ho tarato anche l'offset, quindi come di solito faccio per tutte le elettroniche che metto poi a suonare o comunque sia metto a lavorare, perché devono essere perlomeno devono rispettare i parametri di casa madre. Quindi questo è un bel gioiellino, è un 220 volts, 520 watt di assorbimento, quindi assorbirà pochissimo, assorbirà sì e no un 5 ampere e comunque sia parliamo sempre di un amplificatore 50 watt RMS a canale con finali Sanken che sono veramente qualitativi e la costruzione veramente impeccabile. Naturalmente vi farò poi un video del suo sound, però posso garantirvi che chi snobba questo tipo di prodotti perché sembrano vecchi, antiquati, brutti, perché c'hanno diciamo questo colore che non piace, perché a molti il grigio non piace come elettronica. Invece vi posso garantire che questo è veramente un pezzo da 90 e poi c'è anche un altro modello che è il 960 se non erro. Il 960 è ancora più grosso di questo qui ed è 90 watt o 80 watt forse a canale, adesso non ricordo bene, ma dovrebbe essere un 90 watt a canale. Comunque sia, questi 50 watt sono veramente muscolosi, già per questo sono abbastanza. Quindi vi garantisco che se lo trovate in buone condizioni, che non è manomesso, ha i finali originali, comunque sia almeno i condensatori di alimentazione e di amplificazione originali, che sono quelli che durano un po' di più. Per il resto i condensatori hanno all'incirca la vita di 8-10 anni, quindi parliamo che se questo andrebbe rivisto bisogna cambiare tutti questi condensatori, questi qui sulla scheda di amplificazione, anche questi, cioè tutti questi qui andrebbero cambiati. Comunque quasi tutti i condensatori vanno cambiati, anche questi piccolini qui, questi tendono a deteriorarsi nel tempo, quindi massimo 10 anni. Da casa madre dice di cambiare i condensatori. Certo, parliamo che nel vintage i condensatori duravano un po' di più proprio perché erano fatti per durare, però io ho tarato il BIAS e vi posso garantire che naturalmente qualche valore sballato si trova, nel tempo lo si trova. Se non si vuole cambiare i condensatori si può tranquillamente andare ad agire sui trimmer, fare le regolazioni e riportare più o meno i finali a lavorare nello stadio diciamo più naturale o più equo possibile per non surriscaldarsi o per non essere troppo freddi e lavorare male. Però se si fa un recap sicuramente ne giova. I condensatori di alimentazione per i finali io non li toccherei mai perché anche se sono vecchi si vede benissimo che sono molto ma molto qualitativi, proprio al tatto si vede che anche se è roba vintage però non sono gonfi, non sono, cioè, non hanno problemi, si vede che sono fatti veramente bene. Comunque, io
vi consiglio di comprarlo anche per farvi una piccola esperienza su Yamaha Vintage. E questo è un piccolo vintage Yamaha che suona veramente bene, a parte per la sua potenza che è notevole perché sono 50 watt RMS per canale, ma sono 50 watt di quelli veri, e poi per la sua scheda fono che è veramente una chicca. Poi ha anche il main direct, quindi lo si può utilizzare in flat come oggi vogliono gli audiofili, senza controlli di tono, loudness e quant'altro, quindi si può utilizzare tranquillamente in direct, però a me piace molto anche ascoltarlo con i suoi controlli di tono che sono fantastici, per me sono veramente molto accattivanti perché a me piace il vintage, piacciono le regolazioni, a me piace tutto ciò che si regola lavorando in studio. Posso garantire che tutto ciò che fa clic clic sotto le mani o tutto ciò che tocco e si muove sotto le mie mani, per me è una cosa bellissima, è una cosa troppo spettacolare. Invece gli amplificatori di oggi che hanno a malapena il volume e la selezione, secondo me cioè, hanno perso un po' di amore verso l'i-fi. Però ognuno ha i suoi gusti, tipo se lo si fa vedere a chi piace Naim, sicuramente questo Yamaha non se lo comprerà mai e sbaglia, secondo me sbaglia perché si parte da questo per finire poi a Naim, anzi io direi che ascoltando uno Yamaha come questo, comunque sia, anche un po' più recente, tipo anni 90, secondo me si riesce a capire quanto abbia fatto la tecnologia i passi per andare avanti. Secondo me sì, la tecnologia ha fatto passi da giganti, però alla fine il vintage rimane sempre un pezzo da 90, secondo me. Ci sono sempre delle basi molto ma molto solide. Ragazzi, io vi saluto, se vi piace vi lascio comunque tutti i link correlati dei vari video che vi possono interessare. Vi ho fatto vedere questo dalla parte interna e naturalmente poi vi farò vedere anche nella messa in opera quando lui sta, diciamo, lavorando, starà suonando. Vi saluto ragazzi, se avete da commentare qualcosa, commentate, vi risponderò non appena posso. Un saluto a tutti quanti e un mi piace se volete, se no a me basta solamente offrire il servizio di far vedere un'elettronica da dentro per capire come è fatta senza doverla, diciamo, immaginare su Google, mentre così è dal vivo ed è comunque molto ma molto meglio. Vi saluto ragazzi, alla prossima.